Oh, dai, dai, dai! Sette, otto, prontale, otto, qui, due, qui, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, ancora, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno, e or, or, avanti, avanti, due, qui, qui, tre, qui, qui, quattro, e cinque, su, su, sei, su, su, sette, Su, su, otto, otto, qui, qui, mi fermo, lato, lato, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, e allungo, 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 due, un piede davanti, uno dietro, uno, uno, e su, on, on, su, on, on, su, on, on, qui, on, on, su, on, on, qui, on, on, su, on, on, qui, E, e, su, qui, qui, su, e, e, su, qui, qui, su, qui, su, qui. Qui, su, su, e con più parte, vado, o un, su, qui, qui, su, o un, su, due, due, su, e, e, su, qui, qui, su, su, come va, su, e, su, qui, su, qui, su, e, su, e, su, su, qui, su, e, su, bene, ora, sulle braccia, anzi, sulle braccia, ginocchiata, su, qui, e, su, su, scendo, su, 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 e, piego, su, scendo, e, piego, giù, giù, e, su, e, qui, ok, faticoso, da qui, di lato, su, torno, lato, giù, lato, giù, lato, qui, calcio di lato, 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 e, lato, qui, e, sempre, sempre dalla stessa parte, qui, su, e, su, qui, chiaramente, potete anche tenere la gamba un po' più bassa, cambio, su, e, su, e, su, e, su, e, vado, su, qui, lato, lato, su, e, e, su, qui, su, e, su, qui, su, e, su, qui, su, e, su, qui, non finisce più con questo minutino, su, e, non finisce mai più, ah, finito, meno male, semplice, semplice, da qui, da qui, spingo, ah, sì, facciamo così, ma, da qui, uno, e, giù, salgo, spingo, scendo, su, qui, e giù, ricette, spinta, scendo, su, spinta, scendo, e, qui, e, su, e, qui, spinta, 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 andiamo, qui, andiamo, spinta, e, giù, qui, spingo, scendo, su, spingo, giù, su, spingo, spingo, giù, e, spinta, giù, spinta, giù, spinta, giù, spinta, e, spinta, Scusa, e spinta, oh sbaglio, abituata a farlo, dunque, il piede davanti o dietro, mi piego, sposto, su, qui, e sta, si riesce, si che si riesce, abbiamo i pesetti, ma no, abbiamo i pesetti che ci bilanciano, si riesce a fatica, quello che deve essere, riuscire a fatica, quello che deve essere, né più né meno, deve essere così, riuscire a fatica, qui, salgo, e scendo, salgo, qui, e su, e scendo, salgo, appoggio, su, e scendo, qui, salgo, appoggio, dai, quello che riesci, l'ultimo, e poi, cappettino, da qui, alzata completa, twist, twist, e... scendo, su, e... su, e... twist, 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 e... su, qui, twist, twist, su, e... giù, su, scendo un po', twist, twist, e... giù, ora, da qui, equilibrio, e... giù, equilibrio, giù, giù, equilibrio. giù. equilibrio. giù. equilibrio. giù. E ancora, su, su, e giù, su le gambe, apro, 8, 2, 3, 4, salgo, e giù. E scendo giù, su le gambe, 1, 2, 3, 4, salgo, e scendo giù. Mani sotto i glutei, apri, chiude, basta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, stop. Stop, ginocchio al petto, tontolo sulla schiena, mi chiedo, qui, tiro, tiro. E, mi chiedo, qua. Giorno, solo, tieni pieni. Giorno, giù, e giù, ancora uno, guado tutto giù. Giorno, giù, ancora uno, guado tutto giù. Autore dei sorrisi